dedicato del tempo. Inaugurata ieri a Palazzo delle Poste, la due giorni dedicati a START, Smart Test for Alpine Technology, progetto Interreg Italia-Austria, con protagonisti Uss Dolomiti e Soccorso Alpino Bellunese. A dare il saluto istituzionale il vice sindaco di Cortina, Luigi Alverà, che ha ringraziato per il lavoro che viene svolto ed augurato buon lavoro. Presenti anche gli altri rappresentanti delle forze dell'ordine locali. Il progetto vede il coinvolgimento di 7 partner e 4 province alpine, Belluno, Bolzano, Tirolo e Carinzia. Così è stata spiegata questa sinergia da Alex Barattin, delegato CNSS di Belluno. La collaborazione nasce da un'idea, che è l'idea di unire più tecnici nello stesso obiettivo, che è quello di soccorrere le persone nel minor tempo possibile e cercare di limitare il più possibile il rischio residuo. Cosa significa? Significa far lavorare non solo il Soccorso Alpino Bellunese, ma anche i nostri confini, i nostri vicini di casa, con dei metodi simili. Ognuno a casa propria ha i suoi usi e costumi, la sua tecnica. Cercare di unire queste tecniche in almeno una o due elementi importanti diventa fondamentale per poter lavorare assieme in tutti quegli eventi dove valanghe, interventi in parete, dove non siamo da soli ma lavoriamo in 10, 20, 30 persone. Capite che avere una sinergia è fondamentale per fare l'intervento nel minor tempo possibile e portare via questi pazienti tempo dipendenti in modo celere e soprattutto efficiente ed efficace. Collaborazione e strategie comuni sono alla base del progetto, che lascia ulteriore spazio a una grande parte dedicata all'attività di prevenzione. È un'occasione per valutare anche qual è l'impatto delle nuove tecnologie nell'ambito del soccorso, in una fase in cui c'è sicuramente una grossa evoluzione non solo tecnologica ma anche organizzativa, tenendo conto che è imminente per noi l'avvio dell'elisoccorso notturno, che oltre che a coprire il territorio dolomitico coprirà anche l'area di Asiago, l'area di Treviso, fino ad arrivare al mare, alla Laguna Veneta.